Sì, e credo che sia l'unico perché il blu si vede male, di solito Il nero non può, il giallo fa cagare Giallo, arancione Stavo dicendo, perché sento cavalli ogni tanto io in sto cazzo di gioco, non sono la mappa del circo E poi mi ricordo Grazie all'urk, Nozimo Comunque saluto dell'amore, sei in chiamata, va bene Oh, salve Non ho capito, cercare di fare il save Ma sicuramente è il pal Cioè lo mangiamo senza problemi Devo controllare se ci sta qualcuno qua dentro Rappiamo in basso Sto dietro Vuoi provarmi a flashare? No? Ok Stavo facendo giù nella mia squadra A sinistra Beh, non fucking male Abbiamo anche dato pure quello sull'uscita No, così Abbiamo pure quello Potremmo chiuderlo già Andato di qua Ok, sono andato Ezzo Abbastanza Abbiamo tecnicamente già vinto Perché Mi conviene aspettare questo Cosa qui? Non so dove è strisciato in tutto questo Però avendone due per terra Non ha senso per me allontanarmi So che c'è qualcuno in quella zona Vorrei capire la mag Dove è andata Un boon Ok Bruttissima scelta Bruttissima scelta Questa signorina Da 1 a 10 Mentre forte Ghostface 5 6 Ok, dai Sufficiente Mi dodgi pure tu Jeff Adesso? Cringio Ma Rims si sono disconnessi Hubo fa scavettà Vabbè, ma è colpa loro che fanno i save a caso Cioè Cosa dovevo fare io? Dovevo mollarli e fargli fare i save a gratis? Non so Un chio di sale Qua sarebbero 300 bittini da Furfi Raga, non trovo la botola Odio la botola Io la odio la botola Basta sulla vita Tanto c'è sopra già Lascia la botola Jeff Ma proprio al minimo Se è disconnesso Per fargli prendere la botola Capito? Anche se forse Non la trovo Cioè Anche se volessi Prenderla io E chiuderla Non la trovo Myers Quanto è forte? 4 E lì è la porta Guarda che schifo Neanche l'ha cercata lui La botola Era lì pronta la porta Faccio finta Che qui non l'avevo visto Guarda Non c'era sotto Forse adesso Però l'avrei sentito Passandoci lì Era un ninja Dai Quasi So E ti ti ho fame Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma in titta di merda Ma che devo fare? Si sono Vabbè Fa culo Ciocco di merda Aveva un survivor Questo Aveva un survivor questo No No Vice Sì Il